Tanto lo facciamo noi! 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 a giro. Ragazzi, guardate che stai. Guardate questo, che cazzo è? Fai il picnic con la domagna a tosse? Che cazzo mi camicia? Ragazzi, anche come stanno curati i schimpassati, così spendono almeno 40 minuti. Ascolta, lui è tutto con lui, ce la facciamo. Ragazzi, adesso facciamo questa cosa, molto che... Perché poi già la natura è stata crudele, con te siediti! Ragazzi, facciamo questa cosa, lui ovviamente non ci sente. Che musica? Stai sentendo la musica? No, mettiamo la musica. La musica? Ok. Allora, ragazzi, facciamo questo coro qui, non l'abbiamo fatto, non ricordo a chi forse è Andesica, non mi ricordo a chi cazzo l'abbia fatto. Ragazzi, ci senti ancora? Vogliamo salutare la musica. La musica? La musica, non l'abbiamo fatto. Allora, io vengo a fare questo musce, fa il gene. Madonna, ragazzi, non c'è, pensate essere incredibile. Guarda, ragazzi. Ora faccio così. Fai il maschio con orgoglio, ma è più etero ma gioio. Vieni qua, vieni. Liberatelo. Facciamo l'applauso che è un amico dai con le mani dai tu le mani guarda come si casa 5, 6, 6 fai il maschio con orgoglio mai più etero maggioglio fai il maschio con orgoglio mai più etero maggioglio fai il maschio sono vestito come i punti ma chi cazzo te l'ho vestita a buio che cazzo mi devo mettere quella piondana quella piondana fa la porno no ragazzi se dei cazzini non è vero si è vestita come se dovesse andare a fare la spesa la signorina soffrissima con le donzille gonze senti vieni qua mettiamo la cuffia anche a lei lo prepariamo un goletto vabbè ragazzi la staccata l'ha messa in macchina allora ragazzi questo coro qua ma scusa le tette son bene? son bene le tette? la musica a palla più alta che qualcuno di più lo sentiva ragazzi c'ha le tette rifatte si ha le tette rifatte si ha le tette rifatte ma c'è quello che per pantalina Moritz no no c'è le tette rifatte sono vere sono vere sono vere le tette sono vere le meme sono vere non lo sa neanche te te l'hanno rifatte te l'hanno rifatte le pretormini che cazzo è ma che sa le tette son vere togli la cuffia togli la sono vere le tette ah a posto ok allora facciamo il sogno di Neon Trust girati girati musica a palla non sente mi raccomando mettere la cuffia stretta stringiamo la cuffia il sogno di Neon Trust è svegliarci la mattina andare fu New Porn e trovarti a Pecoltina vieni qua riperiamola ragazzi mettiamo un applauso a questa bionda che è una mica dai che ti vogliamo appena che si fanno sempre i cori volcari sulle bionda non è giusto e allora facciamo questo video ve lo facciamo vedere al papà un attimo a me scusa come te ti chiami martini il cognome minerno ehi donna martini da minerno tu mei tu le mani oh questo è un bel coro il sogno di Neon Trust e svegliarsi la mattina andare su New Porn e trovare la pecorina oh ciao ciao